il grande giorno. Grazie ancora, Gnomo Postino. Vediamo cosa c'è qui dentro. Ciao amico, ben arrivato. Ho appena ricevuto un pacco dallo Gnomo Postino e me l'ha spedito Nonna Vaniglia. E oggi non è il mio compleanno, chissà che cosa c'è qui dentro. Sono proprio curioso. Acciaiolettina. Ma questo è un paio di bretelle nuove. Sono fantapignose. Ah, ecco, leggiamo il biglietto. Caro Milo, queste bretelle le ho fatte con le mie mani in occasione del matrimonio di Principessa Odessa e Principe Giglio. Così farai bella figura alla festa. La tua nonna Vaniglia che ti vuole tanto bene. Brava nonna Vaniglia, ti voglio bene. Beh, amico, devi sapere che sono molto emozionato perché oggi è una giornata speciale. Ma che dico, specialissima! Oggi Principessa Odessa e Principe Giglio si sposano! Sì, si sposano finalmente! È incredibile! Principessa Odessa diventerà finalmente regina e Principe Giglio diventerà re! E per l'occasione è tornato addirittura Re Quercia dalle lontanissime terre di Fiaba! Pensa che alla festa ci saranno tantissimi invitati che non riusciranno ad entrare nella reggia e poi ci sarà una grandissima festa poi nella radura grande. Amico, oggi sarà una giornata fantapignosa e adesso devo mettere le bretelle nuove e poi vado al chiosco a preparare le bibite migliori dell'anno, parola di Folletto. Ci vediamo tra poco, anzi, prima di subito. Bisce secche. Allora è qui che si svolgerà la cerimonia di nozze. Ed io, la perfida, la terribile, la spaventosa striga varana, non sono stata invitata. Oddio, questa atmosfera di melensa felicità. Ma l'invito lo esigo. Sì. Vediamo un po'. Che cosa potrei fare per animare un po' questa bella cerimonia? Potrei incenerire la torta. O forse pietrificare tutti gli invitati. No, ho un'idea migliore. Potrei incantare questa bella mela rossa e fare in modo che la principessa, mordendola, cada addormentata. O sia chiaro, o niente di drammatico, un piccolo incantesimo che provocherà un sonno abbastanza lungo da rovinare la cerimonia. Potrei dire alla principessa che questa è una mela che realizza i desideri. Mela incantata, mela stregata, chi ti morde cade addormentata. Oh, irresistibile, bellissima! Chissà però se la principessa accetterà una mela da una strega. Potrebbe non fidarsi. Dunque, le racconterò che potrei dirle che questa mela... Meno male che ti ho trovato, strega varana! Scusa, ma sono in orribile ritardo, pensa che devo ancora prepararmi per il matrimonio. Però ci tenevo a darti di persona l'invito per il matrimonio di oggi. Pensa che era andato smarrito. Oh, era andato smarrito! Ma guarda un po' che combinazione! Ma per fortuna è stato ritrovato! Ed eccolo qua, consegnato a strega varana. Ed oggi, nel giorno del mio matrimonio, voglio che tutti, ma proprio tutti i sudditi, siano felici con me. Oh, ma certo che sarò felice con te. Felice come un passero zoppo su un ramo. Ma pensa, principessa Odessa, che io che sono tanto buona di cuore, anche se non avevo ricevuto l'invito, ho comunque pensato a un bel regalo per te. Una mela che realizza i desideri. Una mela che realizza i desideri, eh? Non è una delle tue solite magie questa, strega varana? Principessa Odessa, come puoi pensare che io possa rovinare il giorno più bello della tua vita? Non potrei mai. Questo è il giorno in cui tutti i vecchi rancori vengono dimenticati. Hai ragione, strega varana, dimentichiamo il passato. Grazie. Adesso io devo proprio andare. Mi raccomando, mordi la mela ed esprimi un desiderio. Vedrai, il desiderio si realizzerà, sì. Vedrai che cosa ti succederà, carina.
ha dei desideri. Beh, il mio desiderio più grande è quello che Principe Giglio mi ami per sempre. Sì. Un momento però. Che amore sarebbe se dipendesse tutto soltanto da uno stupido incantesimo? Eh no, io voglio che Principe Giglio mi ami perché gliel'ho detta il cuore. Sì, farò così. Regalerò questa mela a Principe Giglio e sono sicura che lui sceglierà il desiderio più giusto. Tanto dovrebbe raggiungermi qui da un momento all'altro. Avevo pensato di fare un incontro ancora una volta da fidanzati prima che arrivino gli ospiti. Oh, è tutto così romantico. Ecco, oggi gli ospiti saranno tantissimi. Spero che queste bibite possano bastare. Folletto, una scivolizia col verme. Subito, strega varana. Senti, ma sei riuscita a parlare con Principessa Odessa? Perché lei ci tiene tantissimo che oggi tu sia presente al matrimonio. Ah, ci sarò. Ah. Non mancherei per tutte le bisce secche al mondo. Anzi, adesso devo andarmi a fare bello per la festa, Ciao, strega varana. Ma c'è Pignoletta, strega varana era stranamente di buon umore. Insomma, io non mi fido mai di lei quando è così allegra. Vabbè, scivolizia, tirami super. Spumosa, morabiglia. Principe Giglio mi aveva dato appuntamento qui e non si vede ancora. Ah. Non ci avrà ripensato. Odessa, ci sei? Sono qua. Scusa il ritardo, tesoro mio. Oh. Volevo portarti questa rosa. Te la regalo con tutto il mio amore. Oh, grazie, amore mio. È meravigliosa. Ma qui è tutto perfetto. Non manca niente. Ci sono fiori, festoni, dolci, palloncini. E verranno anche tutti gli amici di Fiaba. Per una bella festa serve sempre la torta, bibite e pasticcini, e bravo chi li porta. Candele e palloncini, tanti fiori e festoni, cambiano colore con le quattro stagioni. E la musica, c'è. Gira, gira, volta, balla con me. E la musica c'è. Gira, gira, volta, finché fiato c'è in me. Ci vogliono gli amici, perché se mancano loro non si è così felici. Gli amici quelli veri non te li perdi mai, e in tutte le occasioni te li ritroverai. E la musica c'è. Gira, gira, volta, balla con me. E la musica, finché fiato c'è in me. E la musica c'è. Gira, gira, volta. Gira, gira, volta. Gira, gira, volta. Finché fiato c'è in me. Adesso devo andare. Balia, beh, mi sta aspettando. Le sono fuggita via da sotto il naso mentre mi stava preparando l'abito per la cerimonia. Corri subito al castello, non farla disperare. Aspetta, Principe Giglio! Mi sono dimenticata una cosa molto, molto importante.
anch'io un regalo per te. Guarda, questa è una mela incantata. Tu potrai pensare a un desiderio, poi dare un morso e questo si realizzerà. Grazie. A dopo. A dopo. Ah, ti aspetto poco prima della cerimonia, ricordati, la promessa segreta. Una mela per esprimere un desiderio. Beh, il mio più grande desiderio è che Odessa mi ami per sempre. No. No, però il suo amore non può dipendere dall'incantesimo di una mela. Io desidero che Odessa mi ami spontaneamente. So chi posso regalare questa mela ad una persona che merita veramente di realizzare tutti i suoi desideri. Milo Cotogno. Sì, farò così. Ecco, e con questo barilotto dovrei essere a posto. Sì, andiamo. Milo, amico mio, oggi si lavora più del solito, eh? Sì, ma lo faccio molto volentieri, sarà una festa fantapignosa. Ah, tu non ti lamenti mai, sei sempre gentile con tutti, risolvi tutti i guai. Ti meriti proprio un bel regalo. Una mela? Un regalo? Ma non è una mela qualunque, questa è una mela incantata. Basta che tu esprima un desiderio, poi ne mangerai un morso e il tuo desiderio si avvererà. Non c'è nessuno che lo meriti più di te. Prendi, ed ora ti lascio. È giusto che tu esprima il tuo desiderio in segreto. Buona giornata, grazie ancora. Grazie a te. Acci Pignoletta, una mela incantata. Beh, Principe Giglio è stato molto gentile. Però sai che ti dico, io non saprei che desiderio esprimere. Insomma, ho un lavoro bellissimo. Ho tantissimi amici e vivo in un luogo incantato. Sai una cosa? Non userò questa mela per me. Ho un'idea folletta. Allora, taglierò questa mela a pezzettini e poi ci metterò sopra un bel po' di zucchero. E poi, chiunque mangerà un pochetto di questa mela potrà realizzare un piccolo desiderio. Ma sì, farò così, è un'idea folletta. Mi piace rendere felici le persone. Possibile che non arrivi ancora nessuno? No, detesto arrivare prima alle feste! Ehi, strega varana! Non ti credevo così puntuale! Anzi, a dire il vero, non pensavo neanche che tu fossi venuta! Insomma, dispettosa come sei, insomma, un po' ti conosco, io ero certo che tu oggi avresti provato a boicottare il matrimonio dei nostri principi, eh? Non sarei mancata per niente al mondo. Non voglio perdermi la scena. Di che scena stai parlando, strega? Guarda, non c'è neanche una tartina alla ragno. Che orribile festa, sì. E queste cosa sono? Hanno un bel aspetto. Che succede? Divento un sogno da marmotta. Folletto? Non riesco a tenere gli occhi aperti. Folletto, forse è meglio che mi siedo. Strega varana? Strega varana? Strega varana, svegliati, strega varana, non fate Milo, così, avanti. È tutto a posto per la cerimonia, stanno per arrivare. Cosa ci fa strega varana sulla carriola? Sta russando come un ippopotamo, che è successo? Ma non lo so, è successo un minuto fa, insomma, ha assaggiato un pezzettino della mela dei desideri che mi hai regalato e si è addormentata subito. Ma quella è una mela che mi ha regalato la mia amata. Non è come Principe Giglio. Sono pronta. Guarda strega varana, si è addormentato dopo aver mangiato un pezzo della mela che mi avevi regalato tu. Veramente quella mela me l'aveva regalata lei? Ah,
strega varana. Questa strega malefica voleva rovinare il nostro matrimonio. Altro che mela dei desideri, questa è una mela che fa addormentare. Come faremo? Fra poco arriveranno gli invitati e avremo una strega che russa in mezzo alla festa. Speriamo che il palchetto sia abbondante. Tutti i nostri amici del Fantabosco stanno arrivando qua. Allora, non preoccupatevi, nessuno rovinerà niente. Voi cominciate. Al resto ci penso io. Avanti, grazie, strega marana. Andiamo e di corsa. Per sempre. Per sempre. Ti ricordi la nostra promessa segreta? Certo. Prometto che farò tutto quello che potrò. E vorrei che accadesse ciò che prometto e giuro. Perché è dalle promesse che viene sul futuro. Strega varana. Strega varana. Niente da fare. La strega è rimasta vittima del suo stesso incantesimo e adesso chissà fino a quando dormirà. Strega varana. Sono sicuro che se fosse sveglia ripeterebbe in continuazione la sua imprecazione preferita. Visce secche. Strega varana. Va bene. D'accordo, la lascerò dormire. Io adesso devo andare al matrimonio. E lì poi, dopo il matrimonio, ci sarà una grandissima festa, amico mio! A proposito, se vuoi ricantare la canzone della festa, basta che tu vada sul sito della Melevisione. Già, e tu inserisca la parolina magica www.melevisione.rai.it. Adesso ci salutiamo, ma prima stretta è la foglia, larga è la via. La storia è finita, ma non andar via. Fiore felice, foglia di pianta, prima si dice e ora si canta! Festa serve sempre la torta, bibite e pasticcini, e bravo chi li porta, candele e palloncini, tanti fiori e festoni, che cambiano colore con le quattro stagioni. E la musica, c'è, gira, gira, volta, alla gommetta. E la musica, c'è, gira, gira, volta, finché fiato c'è. Però per fare festa ci vogliono gli amici, perché se mancano loro non si è così felici. Gli amici quelli veri non te li perdi mai, e in tutte le occasioni te li ritroverai. E la musica, la musica c'è, gira, gira, volta, balla con me. E la musica, la musica c'è, gira, gira, volta, finché fiato c'è me. Trovi solo cose buone, perché questa è la tua tele.